hola amico di youtube che tali stai al clima massimo oggi la verità mi aburrì moltissimo e sigo aburriendome perché oggi il sábado tenia che tenia che ir a ver un amico che arrivamo intentando vernos una semana e sempre non podemos e oggi suppostamente teniamo che averlo visto però parecchio anche oggi, il sábato tenia il dia libero e però bene io la pratico un pochetto il piano e stai vedendo alcuni video youtube e la verità è che mi aburro più, volevo vedere una peli però non so che peli ver, ho un disco duro e uno di peli però come che già l'assi di memoria e non mi appetece la verità come che non, non ho, non ho, non ho, non ho, non ho, non ho se fai, volvo la prossima settimana se non mi equivoco e... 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 sorry, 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 sorry e... non allì, preferisco comprare un po' di lecce e queste cose e nulla, sì che, nulla, non lo so dico, mi pongo a toccare un po' di più ma non, non ho voglia maggiornale, maggiornale sì, sì che pratico più maggiornale, maggiornale, domingo e, bueno, non lo so, non lo so dar un passeo a la playa, non lo so e so intero abbrito che non hai un po' stesso solo ero già a irmi alla cama solo che sono a 9 e me no, sono a 8 e media e mi pare essere demasiado temprano anche con gusto però 8 e media al 7 e già sono a piedi quindi, no, chiedo di sperare no, non so che sia, la verdad non, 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 non non, non, non non, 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 non so eh, pelicola non so che vero Tengo pagina Però che non so che ver Asi che nada No se Dico, bueno, vedo un passeo Però è già di noce Donde voy, non so neanche se hace frio Calor, credo che hace frio È di noce E, bueno, no Non so che fare, la verità Però, bueno, poi nada, chico Io Iria già a la cama Ai, a dormire Perché la verità che sto un po' cansato Non so, di che non lo so Però che mi aburro Il aburrimiento te cansa Non lo so Bueno, ho parlato un po' con mia madre Hoi, per la tarda E, nada, dico, mamà Rappido che devo che irmi E, poi, no, poi, no Mi amico non mi chavo, así che, no Estuve qui in casa, non, sto solo Se fono tutti E, nada, sì che, no, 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 no sé Ja, ja veremo, non so che fare No, no, già si verrà Bueno, chico, venga Nos vemos nel prossimo video Ciao